io sono Simona e ben ritornati sul mio canale. Oggi vi faccio vedere una presina molto particolare, perché come potete vedere è molto particolare, semplice da fare perché sono solo dei cerchi di mattonelle, quindi adesso poi ve lo farò vedere. Però molto d'effetto, perché comunque un gufetto fatto così è molto, molto carino. L'ho fatto sia nella parte davanti che nella parte dietro, quindi è uguale in tutte e due le parti. L'ho fatto uguale perché se no dietro qua si vedeva la parte dell'occhio. Quindi, siccome non mi piaceva, poi comunque la parte qua rimaneva un po' troppo vuota del dietro, allora ho deciso di farlo doppiamente. Io vi consiglio di farlo così doppiamente, poi voi provate a fare una parte, se vi piace solo fatta una parte, l'altra non la fate, se no fate anche l'altra. Comunque i cerchi che sono da fare alla fine sono 3 grandi e 4 piccoli se li volete fare da una parte e dall'altra, se no solo 2 piccoli. Ok? Allora, io come colori ho scelto questi qua, voi giustamente potete scegliere un po' quelli che volete, quindi sono 5 colori e quindi appunto ho usato il lilla, il giallo, il bianco, il fucsia per fare tutto il contorno e il blu. Ok, i miei 5 colori sono questi. Poi ho usato l'arancione per il becco, così lo facciamo sull'arancione, e il nero per gli occhietti. Ok, fatto tutto con uncinetto da 3 mm. Ci serviranno le forbici, ago e poi allora se volete andarli a incollare gli occhi, sia queste qua le pupille praticamente nere che proprio tutta la mattonella a cerchio, quindi ci serve la colla, se no li potete anche andare a cucire. Vedete voi come vi viene sempre più semplice. Io ho dato giusto 2 punti qui nel centro con il filo che l'ho cuciti, però poi il resto l'ho incollato. Però voi potete anche cucirli tutti o incollarli tutti. Ok, abbiamo tutto, possiamo iniziare. Iniziamo subito a fare la mattonella quella più grande, quindi quella che compone il corpo. Ok, quindi il mio primo colore sarà il giallo. Iniziamo con cerchio magico, quindi facciamo 3 catenelle, che è la prima maglia alta, e dentro al cerchio magico andiamo a fare altre 15 maglie alte, quindi per un totale di 16 maglie alte. Finite le mie 16 maglie alte, possiamo andare a stringere il cerchio magico e andare a chiudere nella terza catenella con una maglia bassissima, e possiamo anche staccare il filo. Quindi adesso prendiamo il secondo colore, quindi in questo caso a me è il bianco, e andiamo a metterci in una qualsiasi maglia alta che abbiamo fatto, non importa quale, quindi sceglietene una. Ok, facciamo 4 catenelle. Adesso nella stessa maglia qua dove abbiamo iniziato, dove abbiamo agganciato il filo, dobbiamo andare a fare altre 2 doppie maglie alte, però non chiuse, perché le andremo a chiudere poi a nocciolina praticamente. Quindi entriamo, chiudiamo una volta, chiudiamo 2 e ci fermiamo. Riprendiamo il filo, rientriamo di nuovo sempre nella stessa maglia, di nuovo chiudiamo una volta, chiudiamo 2. Adesso, dopo che abbiamo 3 fili sull'uncinetto, andiamo a chiuderle tutte e 3 insieme. Poi facciamo una catenella, quindi di nuovo nella prossima maglia, di nuovo doppio filo sull'uncinetto, entriamo,
quindi chiudiamo 1, chiudiamo 2, di nuovo sempre nella stessa maglia, 1 e 2, chiudiamo 1 e chiudiamo 2. Ok, quindi non contando questa, la prima maglia che è una catenella, ok, di lavorazione, noi ne dobbiamo avere altre 3 maglie doppie alte, quindi poi prendiamo e chiudiamo tutto, una catenella e di nuovo così per tutto il giro. Quindi ci dobbiamo ritrovare con 16 gruppetti di 3 maglie alte, ok? Quindi fate attenzione, eh? Quindi per ogni maglia sottostante si vanno a lavorare 3 doppie maglie alte, chiuse tutte insieme, ok? E catenella. Ok, continuiamo così per tutto il giro. Ho finito il mio giro. Non dimenticate di fare la catenella e andiamo a chiudere nella quarta catenella che avevamo fatto inizialmente. Quindi possiamo anche tagliare il filo, ok, e chiudiamo. Adesso prendiamo il terzo colore, quindi in questo caso il blu, e andiamo a lavorare dove abbiamo fatto la catenella, quindi negli archetti tra un gruppo e un altro, ok? Quindi entriamo in uno qualsiasi, facciamo 3 catenelle che è la prima maglia alta e poi sempre qua dentro andiamo a lavorare altre 3 maglie alte, quindi per un totale di 4 maglie alte. Quindi facciamo una catenella di separazione, entriamo di nuovo qua in mezzo agli altri 2 gruppi e di nuovo facciamo 4 maglie alte, 1, 2, 3 e 4, una catenella e di nuovo andiamo a fare 4 maglie alte. Quindi andiamo a lavorare queste 4 maglie alte fino alla fine del giro per ogni archetto che ci ritroviamo, separate da una catenella. Ho finito, vedete, tutto il mio giro con il blu, quindi di 4 maglie alte separate da una catenella. Faccio una catenella, non ci dimentichiamo che anche all'ultimo dobbiamo fare la catenella, e poi andiamo a chiudere nella terza catenella che avevamo fatto inizialmente. Quindi possiamo anche staccare, ok, il blu. Adesso io andrò a prendere il viola, quindi il prossimo colore, e di nuovo si va a fare praticamente lo stesso giro che abbiamo fatto adesso di 4 catenelle separate con una catenella anche con quest'altro colore, ok? Quindi facciamo un secondo giro uguale a quello di prima, quindi di nuovo 3 catenelle e 3 maglie alte subito inizialmente. Andiamo a lavorare sempre nell'archetto dove abbiamo fatto la catenella di separazione, quindi una catenella, vedete, andiamo qua nel prossimo archetto e di nuovo 4 maglie alte, 1, 2, 3 e 4 e una catenella di separazione. Ok, facciamo così anche per questo quarto giro. Ho finito anche il mio quarto giro, come potete vedere, con il viola, quindi ho fatto di nuovo appunto la sequenza di 4 maglie alte separate con una catenella. Sono arrivata qui alla fine, faccio la catenella di separazione e vado a chiudere nella terza catenella iniziale. Adesso sempre con il viola facciamo una catenella
e per ogni maglia sottostante andiamo a fare una maglia bassa, ok? Quindi qua sono queste 3, dove c'è la catenella di separazione, entriamo semplicemente e facciamo una maglia bassa. Quindi andiamo a riprendere la prima maglia alta che ci ritroviamo, quindi 1, 2, 3 e 4, e la maglia bassa sulla catenella e di nuovo 4 maglie alte, 4 maglie basse, scusate. Ok, quindi facciamo tutto il giro così, tutto a maglia bassa. Ho finito anche il mio giro, come potete vedere, questo qua di maglie basse. Adesso vado a chiudere sulla catenella che avevamo fatto inizialmente con una maglia bassissima. Allora adesso di questi qua, di queste mattonelle così a cerchio, ne dobbiamo fare 3, ok? Quindi 3 così, tutte uguali, ok? Arrivate fino al giro finale, questo qua praticamente delle maglie basse. Poi però solo su 2 di queste mattonelle andiamo a fare questo lavoro. Non stacchiamo il filo, ok? Ci alziamo di 2 catenelle, poi andiamo nella prossima maglia successiva che ci ritroviamo e facciamo una mezza maglia alta. Poi andiamo a fare 1, 2, 3, 4, 5 maglie basse, quindi 5 maglie basse, e poi andiamo a fare di nuovo una mezza maglia alta e un'altra mezza maglia alta, ok? Quindi dobbiamo andare a lavorare praticamente 9 maglie qua dopo aver finito. Quindi facciamo 2 catenelle che sarebbero come la prima mezza maglia alta, un'altra mezza maglia alta, poi andiamo a fare 5 maglie basse e di nuovo altre 2 mezze maglie alte. Ok, andiamo a fare sto lavoro. Adesso vi spiego il perché. Allora, qua poi intanto possiamo tagliare il filo, lasciamolo un po' più lungo perché poi dobbiamo andare a cucirlo, ok? Quindi vedete, io me le sono fatte già su tutte e due questo lavoro. Il terzo, invece, la terza mattonella che praticamente andremo a fare, come potete vedere, abbiamo fatto già ho fatto già il giro di rifinitura, però ho lasciato appunto questa parte qua che sono 9 catenelle, 9 maglie, scusate, e 9 maglie anche qua sotto. Questa mattonella praticamente poi verrà piegata così, che sarebbe questa, ok? Vi allargo solo un po' così riuscite a vedere meglio. Ok, sarebbe questa mattonella qua piegata. Quindi piegandola così, io poi andrò a cucire una parte, vedete, su sto lato e l'altra sul lato di qua. Ok, quindi mi serve avere un pelino di rialzo per andarle un po' ad allineare tutte quante, perché sennò sarebbero un po' tutte storte. E quindi facciamo questa zeppetta, praticamente, questo rialzino qua. E invece su questa, appunto sulla terza mattonella, facciamo la rifinitura però solo da una parte e dall'altra. Cioè, adesso poi ve lo faccio vedere, che poi è semplicissimo. Adesso vi faccio poi vedere tutto il contorno, che sarebbe per l'occhio. La rifinitura poi è sempre la stessa, ok?
quindi adesso poi, tanto qua dovete giusto saltare due gruppetti da 4 maglie alte, vedete, cioè non è difficile, quindi appunto saltate giusto 2, ne lavorate 6, 1 2 3 4 5 6, poi ne saltate 2 e lavorate le altre 6. Quindi 2 di qua, 2 di qua, di gruppetti devono essere senza la rifinitura. Ok? Quindi adesso vi faccio vedere quindi come si fa l'occhio, così lo facciamo tutto completo con la rifinitura, in modo che poi potete andarlo a fare anche qua. Invece per queste due lo facciamo poi insieme dopo, quando andremo a chiudere le due mattonelle insieme. Ok? Allora, quindi facciamo l'occhio. Per l'occhio iniziamo sempre, vedete, con il giallo, e qui adesso con il giallo andiamo a fare sempre cerchio magico, 3 catenelle che sono la prima maglia alta, e dentro il cerchio magico andiamo a lavorare altre 9 maglie alte, quindi per un totale di 10 maglie alte. Fatte le mie 10 maglie alte, possiamo chiudere il cerchio magico e andiamo a chiudere nella terza catenella iniziale con una maglia bassissima. Ok, tagliamo pure il filo e chiudiamo. Ok, quindi prendiamo il colore bianco. Adesso dobbiamo andare a fare la stessa cosa un po' che abbiamo fatto con la mattonella, quella più grande, questa qua, però qua l'abbiamo fatto con le doppie maglie alte, la lavorazione a nocciolina. Invece adesso per l'occhio la andiamo a fare con le mezze maglie alte, ok? Se no verrebbe troppo grande poi. Quindi entriamo, ok, nella prima, facciamo 2 catenelle, quindi di nuovo entriamo, lavoriamo sempre tutte le codine così già le nascondiamo, ok, quindi chiudiamo solo una volta, riprendiamo il filo, rientriamo e andiamo a fare, ok, la terza, e chiudiamo tutto insieme. Quindi di nuovo una catenella, entriamo nella prossima, chiudiamo una, chiudiamo 2 e chiudiamo 3, e poi chiudiamo tutto insieme, una catenella. Quindi a sto giro lo facciamo con le mezze maglie alte, quindi dobbiamo andare a chiudere solo una volta la lavorazione iniziale, vedete, della maglia, e poi andiamo a chiuderle tutte insieme come abbiamo fatto prima e facciamo la catenella. Quindi facciamo tutto così il giro e ci dobbiamo ritrovare con 10 noccioline. Finito i miei 10 gruppetti, come potete vedere, di maglie, mezze maglie alte, andiamo a chiudere come sempre nella catenella. Quindi maglia bassissima e possiamo staccare il filo. Ok, quindi andiamo a prendere il blu. Adesso con il blu andiamo a fare di nuovo il gruppetto da 4 maglie, però a sto giro non maglie alte ma mezze maglie alte, ok? Quindi 2 catenelle per iniziare e quindi dentro altre 3 mezze maglie alte, sempre una catenella, passiamo nel prossimo archetto, quindi 4 mezze maglie alte, 1 2 3 e 4, una catenella, e andiamo avanti così per tutto il giro. Ho finito il mio giro con il blu, faccio la catenella, ok, non ce la dimentichiamo, e andiamo a chiudere
nella seconda catenella. Ok, stacchiamo pure il filo. Adesso con il viola andiamo a fare solo il giro di maglie basse, ok? Nell'altra più grande avevo fatto fare il giro di nuovo con le 4 maglie alte, qua invece se no ci si allarga troppo l'occhio, quindi andiamo a fare solo il giro di maglia bassa. Quindi entriamo in una qualsiasi maglia, ok? Facciamo la prima la catenella e poi di nuovo tutte maglie basse. E di nuovo dove c'è la catenella di separazione si fa una maglia bassa. Si continua così per tutto il giro. Ho finito tutto il mio giro di maglie basse. Quando arriviamo alla fine che lavoriamo le ultime 4 maglie, mezze maglie alte che ci sono sottostanti, ricordiamoci di fare poi anche l'altra maglia bassa dove c'è la catenella prima di arrivare dove abbiamo iniziato. Adesso qua per chiudere andiamo a fare la chiusura invisibile, quindi tagliamo il filo e lo tiriamo fuori, prendiamo l'ago, ok. Allora, per fare la chiusura invisibile, questa è la catenella che avevamo fatto inizialmente, quindi andiamo a metterci dove abbiamo fatto la prima maglia bassa, quindi facciamo passare l'ago da una parte all'altra, vedete, lo tiriamo fuori e quindi ci andiamo a rimettere dentro dove l'ago, dove il filo, dove abbiamo tirato fuori il filo, quindi qua, e lo facciamo passare, vedete, da sotto, da dietro, ci andiamo a mettere già dietro, quindi vedete, tirando è venuta una maglia perfetta, così non si vede la chiusura. Vi faccio fare la chiusura invisibile qua perché per la lavorazione dell'ultimo giro della rifinitura praticamente ci serve averla bene la maglia, ok? Quindi dopodiché andiamo a nasconderci il nostro filo come sempre. Per fare la rifinitura ci andiamo a mettere in una maglia qualsiasi, ok? Entriamo e facciamo 4 catenelle, quindi 1, 2, 3 e 4. Rientriamo dove abbiamo fatto già qua la prima catenella, rientriamo e facciamo una maglia bassa. Poi saltiamo una maglia sottostante, andiamo nella prossima e nella prossima praticamente la sequenza è una maglia bassa, 3 catenelle, di nuovo qui dove abbiamo fatto la maglia bassa andiamo a fare un'altra maglia bassa, ok? Di nuovo saltiamo quella successiva, andiamo in quella dopo, di nuovo una maglia bassa, 3 catenelle e di nuovo nella stessa maglia un'altra maglia bassa, ok? Vedete? E ci viene il bordino così un po' tutto rialzato. Quindi questa è la lavorazione della rifinitura che dobbiamo fare per tutto il giro, quindi la dobbiamo fare qui adesso per gli occhi, quindi gli occhi se ne volete 2 appunto ve ne preparate 2 così, vedete, quindi 2 già finiti con la rifinitura, se no se ne volete 4 appunto ne fate poi ancora altri 2. Finito il mio giro di rifinitura, per chiudere vado nella maglia dove ho iniziato praticamente tutto il giro e vado a fare una maglia bassissima e si può anche qua staccare il filo e chiudere. Per fare il becco ci serve un po' di arancione, ok, giusto un pezzo di filo arancione, facciamo cappietto iniziale,
e facciamo, avviamo 6 catenelle, quindi 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Dalle 6 catenelle, dalla seconda, dall'uncinetto, entriamo e facciamo una maglia bassissima. Nella prossima facciamo una maglia bassa, nella prossima facciamo una mezza maglia alta, nella prossima una maglia alta e nell'ultima una doppia maglia alta. Ok, vedete? E ci viene praticamente il triangolino che farà da becco. Quindi qua pure lasciamo il filo un pelino lungo che poi andiamo a cucirlo. Ok, anche di questo, se lo volete fare sia davanti che dietro, ne dovete preparare 2. Poi invece per l'occhio, praticamente con il nero, molto semplicemente, si fa cerchio magico e dentro si lavorano 6 maglie basse. Quindi 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ok, e chiudiamo sia il cerchio magico e sia la lavorazione. Ok, fatto. Quindi la pupilla è molto molto semplice. Anche qua, in base agli occhi appunto che avete fatto, ne preparate o 2 o 4. Adesso che abbiamo tutti i pezzi, ok, i componenti fatti, quindi nel mio caso 4 occhi, 3 mattonelle più grandi, 2 becchi e 4 pupille di quelle nere, ok? Quindi 2 mattonelle sono senza la rifinitura, ok, quella fucsia, ma hanno solo questo rialzino. E invece la terza mattonella appunto ha il rialzino, alla rifinitura solo da una parte, abbiamo detto 6 gruppetti, lavorare quindi 6 gruppetti di qua, 6 gruppetti di qua e lasciare 9 maglie sia sopra che sotto. Ok? Allora, adesso come prima cosa prendiamo le mattonelle, quelle là senza la rifinitura, e andiamo ad attaccare il becco. Quindi vi faccio fare tutto prima in modo che poi dopo cioè si riesce a lavorare bene, perché dopo una volta attaccati poi non abbiamo più molto spazio di lavorazione. Quindi preso il becco lo andiamo a cucire proprio sopra dove c'è la riga, la lavorazione delle maglie basse che abbiamo fatto praticamente l'ultimo giro, andiamo proprio ad attaccarlo là sopra. Ok, più o meno lo centriamo. Ok, e andiamo a cucirlo. Attaccati, vedete, i becchi, facciamo la stessa cosa con l'occhio. L'occhio, ok, la pupilla la potete andare o a cucire oppure la incollate. Io in questo caso la incollo. Quindi come al solito ho fatto 2 nodini per attaccare il filo di inizio e fine lavoro. Ok, ci vado a mettere un po' di colla e poi la posiziono. Io la posiziono qua un pochino sul basso, vedete, perché non so, mi dà quell'effetto un po' di occhio che guarda in direzioni un po' diverse. Adesso andiamo a fare anche il cappietto della presina. Quindi, perché in questo caso non possiamo farlo
come ve lo faccio fare di solito mentre facciamo la chiusura e tutta il bordino di rifinitura. Qua dobbiamo farlo a parte e quindi andarlo a mettere. Quindi facciamo cappietto iniziale e avviamo 16 catenelle. Ok, fatte le 16 catenelle, praticamente quello che dobbiamo fare è entrare in ogni catenella che abbiamo fatto e facciamo una maglia bassissima. Ok, quindi entriamo e facciamo praticamente il ritorno tutto di maglia bassissima. Finite di fare tutte le maglie basse, vedete, di ritorno, possiamo anche staccare il filo. Anche qua lasciamolo un pochino più lungo perché adesso poi dobbiamo andarlo ad annodare. Ok, quindi chiudiamo, prendiamo la nostra presina, quella con metà rifinitura da una parte e dall'altra, ok, e praticamente piegando la nostra mattonella, allora dobbiamo andare a contare. Sappiamo che qui le maglie sono 16, ok, quindi ne dobbiamo andare a contare 8, quindi iniziamo 1 2 3 4 5 6 7 e 8. Ok, noi praticamente uno è qua il pezzo, 1 2 3 4 5 6 7 e 8, e l'altra è qui, ok, qui e qui. Qua in queste due, in mezzo a queste maglie, praticamente dobbiamo far andare a passare il nostro cappietto. Quindi agganciamo, ok, così, e lo portiamo praticamente dalla parte interna. Ok, e la stessa cosa facciamo di qua. Prendiamo dai fili, sopra, ok, quindi 1 e 2. Ok, vedete? Allora, una volta che ce l'abbiamo qua, prendiamo il nostro ago con il filo, quello là un pochino più lungo, praticamente andiamo a darlo, ad agganciarlo alla punta dell'altra parte. Ok, non tiriamo solo tanto, ok, perché vedete dobbiamo avere comunque lo spazio per far passare, cioè la nostra presina deve avere lo spazio, ok, cioè il nostro buchetto. Ok, assicuriamoci che sia dritta, perché io già stavo sbagliando, che la stavo facendo storta. Ok, una volta che è passato qua, cioè che lo passiamo solo giusto una volta, possiamo fare anche un paio di nodini per fermare il tutto. Ne facciamo ancora uno, dai, così siamo ben sicure che non si muove. Ok, e possiamo anche tagliare il filo. Ok, quindi vedete il nostro cappietto è stato fatto. Quindi adesso prendiamo le nostre parti qua dove ci sono, ok, vedete dove abbiamo fatto il becco e tutto, e andiamo a prendere, praticamente a cucire una maglia con l'altra. Quindi sappiamo che sono 9 da una parte, 9 dall'altra, quindi non ci resta altro che andare a prendere una maglia da una parte e dall'altra
per cucirle insieme. Quindi lo facciamo sia per questa parte di qua che poi anche per l'altra di qua. Allora, ho finito di attaccare, come potete vedere, tutte le due mie parti, ok? Quindi queste sono a posto. Adesso quello che bisogna fare è piegare, come vi dicevo prima, quindi la mattonella qui, far combaciare queste due mattonelle, ok, da una parte e dall'altra, e mettersi praticamente nella prima proprio maglia, ok, sia da una parte che dall'altra, e con il colore fucsia andare a fare questa rifinitura. Praticamente la andiamo a chiudere insieme facendo la rifinitura. Quindi iniziamo con 4 catenelle subito, rientriamo nella stessa maglia e facciamo una maglia bassa. Quindi saltiamo la prossima, ok, quindi andiamo nella successiva, maglia bassa, 3 catenelle, maglia bassa, di nuovo saltiamo la prossima, andiamo nella successiva, e quindi facciamo così tutto il giro di rifinitura che ci serve appunto per chiuderle insieme, ok? Quindi finiamo così tutto il giro, tanto ve l'ho già fatto vedere, quindi finiamo tutto il giro e arriviamo praticamente qui alla fine. Ho finito, come potete vedere, il mio giro di rifiniture, ok? Quindi vedete, da una parte e dall'altra praticamente è pronto per andare a mettere gli occhi. Quindi gli occhi, come potete vedere, io li ho incollati, appunto le pupille nere, ok, e le andiamo a posizionare così, sia da una parte che dall'altra. Quindi qua anche voi, cioè vedete un attimo, se volete cucirli, allora vi dico, resta un po' più difficile perché bisognerebbe andare a cucire una piccola parte qua, una piccola parte qua e una piccola parte qua, cioè dare giusto i 4 punti secondo me. Qua poi lo darete con quello che c'è dietro, se li volete mettere dietro, perché se no, vedete, questo sarebbe il dietro senza gli altri occhi. Non tenete conto del becco, quindi vedete si vedrebbe la parte del retro del lavoro, e siccome a me appunto non piaceva, allora ho deciso di fare, vedete, anche gli altri occhi di qua, in modo da appunto nascondere tutto il retro del lavoro. Ok, quindi vedete voi appunto se volete incollarli oppure cucirli. Ed eccole qua, le presine finite. Come potete vedere sono venute proprio belle, simpatiche, appunto, sia da una parte che dall'altra, vedete, sono fatte appunto con gli occhi e tutto quanto, quindi anche una volta appese sia da una parte che dall'altra si può vedere comunque la faccina del gufo, quindi sono molto molto carine. Quindi io vi ricordo che se ancora non l'avete fatto iscrivetevi al canale, attivate la campanellina così non vi perdete più i miei prossimi video, e se il tutorial vi è piaciuto lasciate anche un pollice in su. E noi ci vediamo al prossimo progetto. Ciao!